Io sono il pane della vita, il pane vivo disceso dal cielo, il pane che io darò è la mia carna per la vita del mondo. A Betlemme, come sul simbolico altare, si celebra già la vita che non muore, e agli uomini di ogni tempo viene dato di pregustare il cibo dell'immortalità. Sei nato in questa notte, divino Redentore, e per noi, gli andanti sui sentieri del tempo, ti sei fatto cibo di vita eterna. Ti sei umilmente offerto a noi, scendendo dalla sede regale, nel greco della Vergine, e ogni giorno continui a donarti a noi in umile apparenza, ogni giorno discendi dal seno del Padre, sopra l'altare. Resta con noi, pane vivo disceso dal cielo, resta con noi tutti i giorni, fino alla fine dei tempi. Resta con noi, pane vivo disceso dal cielo, resta con noi,